Per i 40 anni di Mirko Un bacio e un abbraccio Un diavolo per il capito La prossima volta la facciamo stile impero romano direi La prossima volta farei Blade Runner La prossima volta farei Blade Runner futuristica Allora facciamo i Super Heroi Super Heroi ragazzi E' un po' di rovinata la giacca Ma questa è un'altra La puoi rovinata Mi posso spingere brutta? Spingi, spingi, basta che c'è la spalla sotto E' un'altra parte Non mi è parlato senza un calcio No? Ma ero stanno in manca Che dici, quinta Malavigliosa l'invalido di guerra, la miglia di etta donna cava, donna malzia ci mancava e ci poteva che robetta ragazzi ci robetta no basta che poi diciamo allora io monterei subito un grande angolo questo momento storico posso chiudere? no che stai mangiando io la chiave di bagno è questa lì no? no brava ma poi non ce l'avete contenuto la chiave ma non ce l'avete contenuto la chiave? allora allora io metterei subito c'è il cappottino tra straganna spinto a straganna la chiave di bagno è tiratissima no io ho il saluto fino all'altra basta Sì, a me ne? Sì, a me ne? Ah, lui va. Come non va ragazzi? Sorridenti, seri... Eh, io! Questi sorridenti, ragazzi! Alla guerra! Grazie a me! Facciamone una serie a una serie! Sono tutti morti! Ma c'è! Per tutto il modulo Cristo sono tutte austere! Ma c'è una roba in questa roba! Beh, c'è una malattia! C'è una malattia! C'è una malattia! C'è una malattia! Sì, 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 c'è una malattia! Ah, quindi ho fatto io! Come... Questo ha le zone! No, no, no! Questo è intervento! Questo è intervento! Questo è intervento al di notte, eh! E questo è quando sto caduta a tram o a fazzo di casa! Questo è il centro! Ti ha piatti un po' no! Quali? Ti ha piatti un po' no! Ah, no, sono in segni! Sono morti! Mi metto quindi il guanto Scattiamo Austelio, questa Maradigna, Arugna, Santa Maria Tutto qua Malattie, povertà Ma io direi più che austelio Rassegniamo Rassegniamo Sì Quasi come se fosse l'ultima cosa Prima del bombardamento Poi sapete che dovrebbe essere così Giusto Vabbè Non è Sì Viva e dietro Eh, non c'è non scattare Lasciamo una cosa che si fa Allora, lasciamo una prova austela Ok, vediamo No No No, non c'è non scattare No Sì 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 Ah, però Sì, non è da dire Sì Ah, la cosa è in serio Sì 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 Aspetta, aspetta No, dobbiamo guardare tutti l'obiettivo Aspetta, aspetta Guardiamo in camera Sì Guardiamo in camera No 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 E adesso lasciamo una cosa che ha Ehm E quindi ti riesci a Sì Esatto C'è da buttarti Questa non sarà Un luogo certo o meno Sì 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 No Sì Sì Grazie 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 Perché sembrava appena Allora Simo Devi rimettere uno scatto? No, lo mettere in manuale sulla sua messa a fuoco Non mi sto facendo perché è greco di distanza Dove rassimilare le lecce Sì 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 Devi inquadrare e mettere a fuoco quando c'è il pallino Sì Sì Ma vorrei calma con la fuoco manuale Allora è scherito Sì Mi ha detto La mia no? Ah Non ti scelgo No Ti hai il cellulare E eh Farò Nito aspetta Non ti do Te amo Dai Lo squadino non lo vuoi Ma poi ci faccia Come lo squadino non lo vuoi No Sì Non ce l'ho mai Non ce l'ho mai Non ce l'ho mai Sì Vedo Non ci C'è Un giorno Aspetta Grazie a tutti. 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 Ci siamo... Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti.